pudieran montarlo, ellos lo vendían, no lo dieron. Porque los solteros, pues, se hacen de oro porque no se gastan un duro, y esto, pues, en fin, pidieron el limón. No sé si pagó la Diputación de Murcia, no recuerdo las entidades que, 1 millón de euros, una cosa así. Y cuando los llamaron y vieron el ciego, el que parece que tiene cataratas, que también casi, y la única condición que pusieron fue montarlo ellos mientras pudieran. Uno murió antes que el otro, y el que quedó ya era muy mayor para hacer semejante tinglado. Y la verdad es que el de Murcia, y luego bajas, yo recomiendo ir y ves lo de Salcillo, y al final ves las imágenes. En Sevilla pues la imaginarías brutal, pero la de Salcillo también es espectacular, y os recomiendo ir. Es un pesebre incredibile. Avanti. E cosa vogliamo dire più del presepe? Non lo so. Ci sono tanti aneddoti sul presepe napoletano, come le tante figure, i tanti simboli, i tanti significati Queste sì è benino. Sta proprio stanco, sta stanchissimo. E niente, dicevamo che vabbè, una delle collezioni, possiamo anche ricordare la collezione di Monaco di Baviera, anche lì c'è una bellissima collezione del presepe, un po' distribuito quasi in molti posti del mondo, come la collezione di Palma di Mallorca, che anche lì c'è una bellissima collezione con statue molto importanti. Ha delle figure veramente di una notevole importanza. Una cosa que no sé a quién se lo decimos, creo que ha venido. En Múnich tienen posiblemente en el Palacio Real, Múnich aparte que es una ciudad preciosísima, bueno, le pega 1000 patadas a Berlín, con toda la fama que le han querido dar a Berlín, Múnich es elegantísimo. Y en el Palacio Real tienen posiblemente el Belén napolitano más bonito del mundo. Y luego también el de la familia Mac. Molto bello, una sala intera sì. di una villa antica del Settecento, questa sala sottostante adibita completamente al presepe napoletano. Ha estado 2 o 3 años cerrado, no sé por qué. No sé si era por cuestión de herencia, por dinero no era, porque estos tienen, ya sabéis, la banca Mar. No sé, ahí habían litigado por algo, que si esto es mío y lo otro es tuyo. Y ahora lo han vuelto a abrir. Y también es muy bueno. Pero el de Múnich, si algún día vais a Alemania, aparte que tenéis la Alte Pinakothek, que es increíble, hay que ir a ver ese Belén. Posiblemente de los mejores. Y luego hay otro, el de New York. Un altro presepe bellissimo è quello di New York, a Metropolitan viene fatto un presepe che ha origini tedesche. Molto buono, molto bello, e viene montato quest'albero di Natale con gli angeli, una cosa che ai napoletani non piace tanto, devo dire la verità, ai turisti del presepe storcono un po' il naso quando vedono l'albero di Natale fatto a presepe, è una cosa un po' non piace, però è da vedere una bella... No, però impatta, pure perché poi la tradizione americana comunque è diversa dalla nostra, quindi bisogna immaginare che loro sono alberisti, anche tedeschi, parte dalla Germania, dall'albero di Natale, sono più alberisti che presepisti, quindi più alberisti che presepisti, sì, c'è un po', e poi man mano negli anni ha invaso anche un po' l'Italia, un po' questa cosa dell'albero di Natale, infatti tanto è vero in alcune famiglie l'albero ha sostituito completamente il presepe non viene fatto quasi proprio più, ma viene fatto soltanto l'albero, e questo è un vero peccato, perché comunque il presepe rispecchia un po' la nostra cultura, la nostra tradizione, come dicevo stamattina a qualcuno, diciamo che il presepe è anche qualcosa di storico, perché essendo anacronista al proprio tempo è quasi una sorta di, come vogliamo dire, di documentazione storica per le razze degli animali. Etnográfico, que te muestra en ese momento lo que hemos dicho cuando llegó el embajador del sultán, pues la gente quedó con los elefantes,
cortejo, la música, los músicos. Luego comentaba Ivano que el pesebre del Metropolitan, que es muy espectacular, que lo montan en una sala altísima, el Álvaro, y luego ponen todos los ángeles, que son de muy alta calidad, porque en el Metropolitan no meten una cosa de San Gregorio al menos, seguro que no. Y luego lo montan bajo. Es muy espectacular, pero no representa el verdadero espíritu del Belén napolitano. Belén napolitano es un Belén etnográfico, te presenta la Nápoles de cuando, posso dir, cuando el sacerdote de Carlos III le dice: ¿por qué no hacemos un Belén que aparezcan las personas de Nápoles, los diferentes oficios, las diferentes... Y lo hicieron. Eso dicen che le dijo il padre. Perché il popolo, quando vado, un altro. perché il popolo era analfabeta, quindi, sì, era un evangelio visuale. Era un'evangelizzazione per le persone che non sapevano leggere, scrivere, quindi guardando il presepe riuscivano a capire un po' la storia moderna, ovviamente, perché poi Bologna era moderno. E c'è una cosa bellissima che una volta mi disse un sacerdote: il presepe napoletano è ognuno di noi, ogni personaggio rappresenta una persona. Chi è più vicino a Dio, chi è più fedele, più vicino a Dio, rappresenta i pastori che stanno più vicino a Dio. Chi è più nel peccato è più vicino alla zona dell'osteria, perché sono i vizi quotidiani di oggigiorno, ognuno di noi ha dei vizi, ha dei peccati, e quindi rappresenta un po' ogni essere umano. Tu in questo momento che pastore ti senti più vicino a Dio, quindi ti senti magari uno zampognaro come quello che sta lì, che sta inchinato, oppure ti senti un po' più peccatore e sei un po' più lontano da Dio. Quindi il presepe era una forma di evangelizzazione. Sí, es como las catedrales góticas y románicas incluso. Las portadas eran el evangelio en piedra, este era un evangelio con figura. Entonces las más cercanas al portal eran las que estaban más cerca de Dios. Chi è più vicino al pesebre? Il cacciatore? No, il più vicino al presepe è sicuramente il benino, che è quasi quella forma di innocenza. Il más cercano podría ser Benino, che è un bambino, è quasi un giovanotto, non è una persona adulta. De un niño. Y luego los personajes, a medida que se acercan a la taberna, pues il peccato. La taverna rappresenta un po' il demonio, diciamo nel culto, il vizio, il vino, le prostitute, la birra, il gioco, le prostitute pure, perché poi nelle locande ovviamente c'erano anche le squadrine. E la cosa bella dell'osteria che viene fatta sul presepe napoletano era un'osteria molto famosa, che si chiamava la locanda del Cerriglio. Questa osteria perché è famosa? Perché quando Caravaggio scappò da Malta, inseguito da che lui era un tipo molto religioso, Michelangelo Merisi, per chi non conoscesse il nome di Caravaggio, quando scappò da Malta inseguito da questi scagnozzi che lui aveva litigato, scappò a Napoli e quando stava in questa osteria, quando uscì venne pestato quasi a morte. Infatti si dice che dopo quel pestaggio li prese quella barca per Roma, voleva ritornare a Roma perché si diceva che aveva avuto l'assoluzione, e lo lasciarono su una spiaggia a morire, perché per questa locanda è così importante e così famosa. Pues que hay una hostería que es muy conocida porque se dice que iba Caravaggio. Osteria del Cerriglio. Del Cerriglio. Ahí Caravaggio, ¿sabéis quién es? Un personaje un tanto, un genio pintando. En Nápoles tenéis, que yo sepa, tres: la banca de Nápoles, en la vía Toledo, subiendo a la derecha. Luego tenéis las 7 obras de la Misericordia, es un poco extraña, un cuadro bastante extraño, y la flagelación de Capodimonte. Luego en Roma hay un mogollón de cuadros. Este personaje, claro, los grandes se dan cuenta pues que es un genio, protegido por la sobrina del Papa, por la alta nobilezza romana,
pero era un litigante. Y se dice que mató uno, salió huyendo, se refugió en Nápoles y a los 2 o 3 años se fue a Malta. En Malta hay un cuadro de él y es prácticamente el vacío, el fondo es un cuadro que él refleja su estado de ánimo. Sí. Y luego cuando vuelve, porque en Roma se dan cuenta, este hombre no puede estar en el exilio, este hombre es Caravaggio y no puede estar en el exilio. Y entonces lo que hacen es que le dicen, ya puedes volver. Y hay una película que se ve, él va con una barca hacia Nápoles, con telas, con lienzos, y lo asesinaron. Lo dejaron en una playa y así acabó, joven,